musica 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 l'airdropera perchè avevo buttato a terra carco l'hanno restato e sono venuto in 10 porca tra il cazzo di carco di merda vai stessa cosa di prima da qui andiamo mettete punti a redale si si vai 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 così la kill ce le abbiamo tutte noi infami qua più o meno qua al blu guarda il mio mousepad forse è un pochino troppo grande earth sono un metro e venti di mousepad per 90 una tovaglia è il mousepad più grande del mondo su amazon.com lo trovi è fighissimo no però ti giuro ti copre tutto ed è comunque la qualità è ottima ah e poi qua inizio della clown fiesta qua c'è stato un attimo di clown fiesta da me voi siete sotto di me arrivo arrivo no mi fa mi fa no non ci credo ho due colpi ho un colpo madonna quanto lagga ragazzi non potete neanche capire ci sono colpi di pompa marzone ci sono colpi di pompa marzone eeeh io no non ne ho bella merda eccoli qua colpi di pompa se la ruba di lui infame mortadella grande mortadella ce l'abbiamo sotto ci sono due pozzette qua se vuoi gente che ci pusha portaci oh mio dio ho rifinito i colpi un'altra volta raga no ma fa e non so come aiutarti o non ho armi da distanza ho un colpo solo no non cado un altro fili colpi stai lì a marzo io non ho più armi no sto pesantemente nella merda vieni qua hai detto un'arma questo non c'è niente sto proprio pesantemente nella merda non ho niente di niente fai fill che ti do medikit e ponte io ho quattro bozze con me devo nuovarmi allora allora va bene posso provare a mattiamo uno strontetto e mi prendo un'arma almeno ho capito sotto raga oh c'è il chug c'è un chug qua non lo prendo perchè sto mi servono delle ammo raga ce l'avete per il pompa e io si c'è gente sopra di noi il bad boy marzo c'è un chug sotto oh guarda la cosa c'è marzo prenditi via e mo mi sa che ci serve a te il chug no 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 non è un problema ma io c'ho due mediche pure eh grande io ho due pozzette marzo no pure io ho tre pozzette e due mediche mi fai tano caselle io mi devo curare ho fatto le armi e poi c'è io sto ancora ricaricando raga ho trovato per ora i miei primi colpi siamo rimasti solo noi raga il chug l'hai preso? lo porto io? schiappa tu schiappa tu bella mi serve qualcos'altro? è in questi momenti che amo trovare i pompa io non ho colpi di cosa? e pompa ne ho cinque io ne ho due stiamo messi in pod e merda andiamo a fightare questi gente a sud raga qua dentro dove? davanti sopra c'è altra gente eh aspetta prendiamo le cose prendiamo le ammo qua ci sono le ammo per te se vuoi bro per il pompa io le ho io le ho arriva eh piani te le lascio facciamo a metà ok thank you ok sono sopra dove c'è la trappola mia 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 c'è un'altra trappola però stanno salendo li senti alla casa dove eramo noi probabilmente sono qui davanti qua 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 però sciso il retro vai sali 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 saliamo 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 cattivi qui sotto Stai ballando te? Ho fatto ballare io lui Io non ci sto capendo un cazzo Neanche io, ti giuro Neanche io non ti fa qualcosa Tu fai qualsiasi cosa, va bene In questi contesti C'eramo io in Marza che correvamo Facciamo scale, cose, siamo saliti, siamo scesi Oh, su L c'è un sacco di luci Oh, Zao Oh, raga Ma adesso finiti Oh, sotto, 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 sotto Guarda come balla Disco Sì, sì, belle scale Ci sparano dalla torre dell'orologio E uno è salito sopra la montagna E' uno da confermare qui vicino, eh Power, dietro di te Oh, che voleva lui Ciao Almeno ti prendi queste munizioni Grazie, bello Occhio, cecchino in fondo, su Sopra la collina E' una dietro Ok, vi servono o non vi serve niente? Ah va, ma andiamo cattivi Oh, qua c'è l'arma che piace a te, il DSL Eh, vabbè, di sti cavoli, gioco senza ora Ok Andiamo cattivi, andiamo a spaccarli Ma tu è un trattore, Gio Eh, sono Se è uno col cespuglio Ah, la zona La mia vita è una merda Io li raggiungo sopra Ah, io sto di qua Ah, ho capito No, no, non ho materiale No, sono morto Entra, entra, che ho il chug per te Eh sì, sì, che devo fare giro per rientrare, perché non ho materiale per costruirlo Dove sono questi? Boh, era qua sopra, l'avevi visto, corre, no? Eh sì Paridi Ah, andiamo a diametri di fronte, 165 Guarda che carino Gli altri sono dentro shift Dentro shift i shafts Quelli con il cespuglio, comunque, fanno troppo ride Infatti, ok, c'è una roba pescende, perché Ma c'abbiamo un alleato dietro, sentivo i passi, mi stavo a strippare Siamo i uniti, gli ultimi, oh, oh Mortacci sua, lui è la cazzo Ma andiamo a tasto, tronto, più terramini Ma hai preso un infarto Ma ho le bombe in purga, prendo lo prullo giù dal monte Che coda e merda Non sarebbe male frullarlo e PS tutto il loot suo Ancora che mi spara Spara un'altra volta, vedi che fine fai Ma io sono delle casse Luzzi Vabbè Qua c'è la povertà Ah, però No, not bad Questo me lo tiro, ho ancora il jug se qualcuno lo vuole No, è in fine Me lo potrei dare io che non ho bende Eh, se vuoi ti vieni C'è un maniche però, vedi Bende qua, per chi vuole Se no te lo porti dietro Vabbè, almeno ti fuggi anche lo scudo Ti fuggi anche lo scudo, tieni Arca ma dobbiamo andare a proposito Ah, sì Io non ci ho fatto caso Siete vicini Siete abbastanza vicini Quindi Solo 15 persone sono rimaste Scappa Bella totos guys Vestate a divertire Grazie mille Visi 16 Per la sub Benvenuto nella dpg Dettene Sget it bro Ci devi dire anche Perché hai fatto la sub Let's go Un team fuori 8-3-4 Fin da 8 potrebbe essere un po' preoccupante Ma neanche No, bello, bello, bello Cioè se fermate e sparao Infatti bisogna imboccargli tipo dentro Come una pedana Mamma mia Quelle cose proprio ignoranti Capito? Bravo, esatto Oh, smetti di sparare Quella cazzo di balestra Infame! Poi chi ci spara? Noi ci abbiamo Ci stiamo carriando due amici Sì, esatto C'hai già fatta amicizia? Ciao ragazzi, qual'è il tuo nome? Ciao? Hai tempo per parlare Dio di Gesù Cristo? Questa mi sta anche guardando Ah, ma è la bigonote con la palestra Eh sì Buongiorno È l'infame È da prima che stiamo sclerando contro di lui E' il Germanzano Non me ne lasco Io non ho le Legno Mister Obama Cassa qui Oh, di fronte a noi 60 Ne vede uno Ti prego C'è un altro da mano Oh, quest'altro Arrivo Wendy Oh, questi sanno giocare Quanti so? Abbastanza No, no, no Io non mi sono ancora chiuso Sto cercando di gioccarli Oh mio Dio Ma un team intero Ok, la sagra dell'headshot E' stato un team intero E' Ratteo questo Oh, quello fermo Non mi provare a toccare il mio amico Che spazza Ti ha provato a toccare quello Eh, infatti ho notato Sto piede la mignola Ah, me ne merda Sto piede la mignola E' un po' di fronte a toccare il mio amico E' stato un'headshot pulito Vai The game era andato Ma chi le sta tirando le bombe? Non lo so Lo vedo No, uno di vita Marzone No No Marza Si scappavo dentro Oh mio Dio Lo sto restando Vi ho coperto Minchia Girati che ti tocco il sedere Che mi piace Girati, girati Grazie Tocco qua Questa che cazzo d'arma c'ha Cacosì Non sto bene Che testo e faccio il panico Oh, non mi Spacca tutto Ho due spaccalo, Delo Questo coglione cornuto Spacciati Bella Merda, ce ne sono due Mi sa Conta, quello lì ha fatto quasi canestro, eh Stato brutto Avete i medici topali vari Io c'ho le pozzette Ah, le pozzette ce le ho Allora, niente 20 secondi E ce l'hanno in cure Quanti siamo? No, no, con calma È lento, è lento È lento, è lento Gli famo qualcosa di brutto all'ultimo, eh E se ci abbiamo roba Ho la bomba in pulso Oh, per quanto ne so Dovrebbe essere a 152 Uno è a 120 Oh, V1, eh V1, regà Uno si è suicidato Allora, dai Gli famo le cose Era dietro Era dietro quei gotti di ferro Dove sei tu, povere Regà, qua è pieno di chug Senti, sì, era Uno me lo cario Eccolo qua Va qui Ma ti porti modo proprio Perché tanto Ma che ti frega Tiratelo Moji Ma è ancora grande però, eh Ma, regà, moglie Famo le cose brutte Tentiamo i trickshot dal cielo Cerco un cecchino Oh, bella E sta qua, sta qua Tira l'angolo Se sei uomo con la balestra Poi, però Vai Va benissimo Challenge a secco L'ho presa proprio No worries No, però voglio farlo col cecco Perché è più artistica Più fade Tendo la balestra io Vai, vai La moglie Famo veramente Cose brutte Questo qua Glielo famo Disinstallare il gioco Eh, ma c'è uno Che non è il nostro Non è premade Che sta Mi sembrano abbastanza handicappati Quello lì mi sembra abbastanza handicap E dall'altra parte Quanto cazzo occorre Pezzo di merda Che marzone Che cosa brutta questi tu Che cosa Uganda marza Qua proprio Bastardo Mi segui Hai iniziato No Regà Che c'è tutto Pezzo di me Una cecchina De random Bastardo Lancialo via Lancialo via Eh no Non me ne avanzano Se no lo facevo Ciao marzo Perché sto sparando No Passa Dove sta? Se tu spari Sì adesso Ma penso che sia il nostro alleato Che sto sparando Va a finire che lo uccide Ma hai salito sopra Sì Sei andato a prendere qualcosa Sta sparando con la palestra Verso sud Verso sud Dove immaginate quello che è rimasto da solo fino ad ora Colacio Sì è qua davanti È qua davanti Sì sì è qua davanti Sì arriva lì Uh Va va Il momento di fa le cose brutte regà Il momento di fa veramente le cose brutte No Ha fame Ma sei un coglione Ma sei un coglione Un pezzo di merda Fame lurido Un pezzo di merda Vabbè allora lascio il posto a Zano e a Rono ragazzi Stato piacere Va bene Dai Bella marzone Presentivo